Dopo si prepara Nicola Branchi, Nicola ce l'ha già pronta? Vieni anche tu nel frattempo cerchiamo che l'altro. Buonasera, lo specchio, di fronte al letto lo specchio ha catturato i nostri intimi momenti di passione, coccole d'amore. Le mani accarezzano corpi non più giovani, maledetto specchio, siamo noi due scolpiti dall'amore che rigenera e dona gioia. Un tuo bacio, come allora, è ancora emozione. Gabbiani spinni dal vento, i nostri sensi si nutrono di sentimento. Quando nei tuoi occhi vedo voglia e passione, giugisco come un leone. Maledetto specchio, l'amore non è età, sei vissuto con lealtà. Maledetto specchio, ciò che rifletti non è ciò che ti aspetti, ma tanta è la voglia ancora di amarci. Grazie. E' il branchi. Nicola si distingue continuamente, ormai anche lui. Allora, branchi, foto? Foto. Foto?